Mi chiamo Monique Vaught e mi occupo da tanto tempo di spettacolo dal vivo e in generale di tutte le arti performative. E per me è molto interessante tutto il rapporto che l'artista ha con il suo corpo, in un modo o un altro, e le arti performative sono ovviamente la cosa la più interessante. Qui, prima di tutto, mi piace anche moltissimo la fotografia, ma in particolare questa volta io sono venuto per Art in Time, di cui sono uno dei partner, che è un'iniziativa particolarmente interessante perché lega non solo la performance, dunque l'artista che si mette in gioco, ma anche l'artista che presenta dei momenti di un suo lavoro e che viene dopodiché ripreso in fotografia o in video, e dunque questo è stato il luogo dove è stato presentato. Beh, io devo dire mi è molto piaciuto, non ho avuto il tempo di vedere tutto, ma per esempio a me i ritratti, dunque un'altra volta il corpo mi interessa, e ho visto tante forme di ritratti in tutta la mostra che mi sono anche molto piaciuto, più tradizionali, moda o ritratti tradizionali, ma anche altri rilavorati, per esempio Orlan che si è rifatto il viso, che anche lei è una performatrice, e dunque direi che è un bel panorama di quello che la fotografia sa fare, come dire, e produce. Allora, è ovvio che la fotografia ha un'altra storia, no? Della pittura, scultura, installazione e altro, e dunque ci sono diverse forme che la fotografia ha preso tra la creazione, tra il reportage, eccetera. E dunque qui abbiamo un panorama abbastanza interessante, anche di più, e che è molto più arty di tante altre mostre fotografiche o fiere della fotografia. Dunque io penso che è una bella riuscita, très interessante. Per esempio ci sono anche tantissime fiere e mostre dove il panorama va anche fino, io direi, al reportage o alla fotografia più tradizionale, no? E in questo senso, almeno quello che ho visto fino adesso, si capisce che il fotografo è più dal lato degli artisti, dell'artistico, che diciamo di una fotografia più tradizionale. È chiaro che la differenza che io posso fare è tra il teatro, lo spettacolo e la performance. La performance è chiaramente un momento unico, che si ripete sicuramente non nello stesso modo, ma in certi contesti, musei eccetera, e in questo senso è molto vicino alla questione dell'arte, ma ha radicalizzato, io direi, il gesto artistico, visto che molte volte l'artista si mette in gioco, o mette in gioco almeno alcune delle sue fantasie, per non dire fantasmi, non lo so. Il teatro è il testo. Il teatro è il testo, no? E dunque va interpretato un testo con degli attori che recitano. In questo caso il performer non recita, cioè è qualcosa che è molto più, come dire, interiore, o l'espressione di qualcosa che lui vuole esprimere, ma che non è legato a un testo teatrale o a una recitazione. Dunque a qualcosa di più rischioso, si posso dire. L'idea di performance è anche quello di rischio, no? Beh, questo dipende, perché la cosa molto interessante della performance è che va a 360 gradi. Ci sono performer che non vogliono memoria, altri che accettano di fare dei video, delle fotografie di quello che hanno fatto e che rimangono dunque come testimonianza del lavoro. Ci sono anche altri che integrano fotografie, piccoli oggetti, per esempio abbiamo quest'artista che presenta, anche la Falk presenta alcuni oggetti nelle sue performance, di cui delle fotografie, e dunque veramente qualcosa di relativamente misto nella sua presentazione, di cui la fotografia può anche far parte. Ma chi ha voglia di conoscere un po' meglio la fotografia, chi vuole comprare una fotografia, tutti, non è una cosa in più, al contrario può darsi di una mostra o del sistema tradizionale dei musei o delle gallerie, c'è un indirizzo qui, come dire, c'è qualcosa di molto aperto, dunque si può avere tutti i tipi di sensibilità che vengono fuori da quello che si vede, dunque attirare uno, non crea il rifiuto dell'arte contemporanea che possiamo sentire ogni tanto, ma diciamo
un'empatia più forte verso l'arte. C'è di tutto, non direi che in fondo, da quello che ho visto nella mostra fino adesso nel percorso, vedo molto meno testimonianze del disastro globale. Ci sono alcune fotografie, per esempio, dei deserti o dei disastri non archeologici, ecologici, ma finalmente molto meno di altri momenti. Dunque, credo che c'è come una distanza, no? In confronto a questo. No, uno non si abitua mai, ma diciamo al disastro, ma c'è un momento in cui un tempo di riflessione, no? Che ci vuole un po' di recentramento, ricentrarsi di raccogliersi intorno a dei temi che ti permettono di prendere un po' di distanza.